Prima ripresa! Uno, uno, via! Destro, destra, destra, destra! Uno, uno flex, uno flex, il gancho! Ora, lo tira, lo tira! Il gancho meglio è dopo il testo! Uno, ora! Ma non tira il braccio al dito! Vai, muori, muori! Legghi al testo! Ora! Via! Ora, ora! Ora, ora, ora! Ritmo! Quello, quello! Veloce sulle mani! Veloce sulle mani! Quello! Stai lì vicino, vicino! Via! Flessi! Ovi! Ora! Ovi! Vai dietro sul sinistro! E rietra con te! Vai, vai! Bravo! Bravo! Preciso! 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 No! Oh! Oh! cuadro sopra! Dev ok a te! inhale! Oh! Come lo dire, eh? Oh! Bravo! Cuntino! Fontino! Se non dici un resto cresce�! Bravo! Roberto! Sotto, sopra, sopra, veloce, due, tre, no, uno, due, tre, ora, eccolo, continua, via, via, destra, dritto, continua, destra, dritto, eccolo, continua, sotto, destra, sopra e continua, sotto, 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 continua, sotto, va bene, sinistra, destra, montante, come vieni, ta-ta-ta, forte e veloce a sinistra, ora, continua, sotto, sotto, vanno seguite Sotto, sopra, vai, sposta a sinistra, gaccio a sinistra, bravo, vieni da solo quel sinistra dritto, andiamo e riempiamo, via, di lato, di lato, sempre di lato, bravo, continua, continua, Gaccio, sopra, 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 bretta, ora, ora, vieni, ora, vieni, ora, vieni, ora, Seconda ripresa. Destro, mozzanti, destro e mozzanti. Inchierda, inchierda. Così, così. Inchierda, guardate. Venga a te, ora! Così! Così! Bravami! Veloce, lunghi e fatti vicini. Veloce! Forti! Forti! Non veloce di noi! Voi riparti veloce, veloce, veloce. Stima di te. Stiamo correndo inchierda! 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 Viva l'Oriana! Inchierda! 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 Viva l'Oriana! L'Oriana! Inchierda! L'Oriana! Inchierda! Inchierda! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.